Buongiorno e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con A Voi la Linea. Molte aziende della regione, per far fronte ai rincari energetici, hanno deciso di chiudere per le ferie estive per più tempo. Una decisione presa per evitare la cassa integrazione ai dipendenti. Si prospetta un Ferragosto dal punto di vista delle ferie anomalo rispetto agli anni passati, soprattutto per quanto riguarda la siderurgia. Ci sono delle aziende che chiudono addirittura per tutto il mese. Con noi il segretario della UILM di Udine, Giorgio Spellat. Effettivamente qual è la situazione? Abbiamo detto in modo particolare interessata da questo fenomeno anomalo è la siderurgia. Sì, il settore siderurgico è in forte difficoltà proprio per i costi energetici. Gas e luce hanno prezzi alle stelle e questi stanno impedendo di poter avere una regolare produzione. Ad oggi, per dare l'esempio concreto, in questo momento un megawattora è pari a euro 600. Se pensiamo solo fino a 2 anni fa dove era 30 euro, capite bene l'incidenza su quello che è nella produzione di aziende energivore, perché parliamo di siderurgia, e questo sta creando dei fermi produttivi importanti. Ad oggi ABS e Ferriere Nord non utilizzano cassa integrazione, ma comunque stanno utilizzando ferie paraziendali e formazione, quindi formazione sui lavoratori per cercare di coprire questa situazione. Le prospettive su settembre sono decisamente negative proprio per questi costi, per un'inflazione che continua a galoppare nel nostro paese e la seria possibilità che si aprono su aziende della siderurgia, ma cascata anche sulle altre aziende metalmeccaniche, cassa integrazione molto concreta. Ecco, abbiamo detto situazione anomala perché praticamente tutto il mese di agosto è interessato dalle fermate. In genere prima le ferie ferragostane duravano un paio di settimane. Sì, le ferie erano limitate a delle chiusure per fare la manutenzione che andavano dai 7 ai 10 giorni. Qua realmente si sta parlando e si sta utilizzando 4 settimane di fermata, e quindi questa è una situazione anomala mai successa prima. E parallelamente ci sono delle aziende che invece non riescono a chiudere. Sì, ci sono aziende, se prendiamo la DL Radietto di Moimacco, la stessa ASEM di Artegna, dove puntualmente viene richiesto lo straordinario ai lavoratori proprio per i volumi produttivi e le richieste che arrivano dai clienti. Quindi da una parte ci troviamo un settore che è praticamente fermo, su altre tipologie di lavorazioni c'è richiesta anche importante dello straordinario. Ecco, le preoccupazioni per quanto riguarda le chiusure prolungate ricadono anche su altre attività importanti della nostra regione. Assolutamente, perché fermare la siderurgia, che è il cuore pulsante della parte metalmeccanica della regione, vuol dire andare a fermare nel tempo l'edilizia, l'automotive e tutta la cantieristica navale. C'è l'acciaieria, dalle siderurgie escono tutti i lavorati o semilavorati per le produzioni di automobili, per le produzioni delle navi e per tutto quello che riguarda il settore dell'edilizia. Quindi sarà una difficoltà che la troveremo in autunno. Servono interventi strutturali a livello regionale ma anche a livello nazionale, non si può pensare di andare avanti a colpi di bonus, ma servono riforme strutturali per dare respiro all'azienda, ma per dare respiro anche ai lavoratori che con l'inflazione all'8% sono veramente in seria difficoltà. Ringraziamo il segretario della UILM di Udine, Giorgio Spellat, e restituisco la linea allo studio. Sono sia stranieri che friulani in difficoltà le persone che si rivolgono alla mensa diocesana della Caritas di Udine, che ora cerca nuovi volontari per garantire il servizio anche durante agosto. Domani si terrà proprio un incontro aperto alla cittadinanza. Siamo qui alla Caritas di Udine, alla mensa della Caritas, con Fausta Gerin, referente proprio della Caritas diocesana. In questi giorni la Caritas si apre alla cittadinanza per un'esperienza di volontariato che viene offerta a tutta la popolazione. Di cosa si tratta? Allora, questo è un servizio che è aperto 7 giorni su 7, tutti i giorni dell'anno, quindi in orario di pranzo, ed è possibile
fare questo tipo di proposta proprio grazie al grande numero di volontari. La Caritas tende a escludere, diciamo, per stile, esperienze estemporanee di giornate singole, però negli anni ci siamo resi conto invece del valore, comunque anche delle esperienze limitate nel tempo e magari dovuto questo limite proprio ad altri impegni delle persone. Quindi ci siamo detti di aprirci anche per il mese di agosto, anche per gli adulti, però ovviamente dando un supporto, facendo un incontro per indicare che stile ci aspettiamo, che stile tenere e come tutelare ovviamente i volontari. Quando si terrà questo incontro? L'incontro si tiene domani, venerdì 5 agosto alle 10:30 nella sede Caritas che è via Treppo numero 3. Ecco, qual è l'attività che svolgono i volontari qua in mensa? Principalmente aiutarci nella preparazione del cibo e poi proporlo alle persone che si presentano nell'orario di apertura e quindi anche proprio lo stile relazionale più che dare il cibo è quello che fa la differenza, è quello su cui noi puntiamo ed è, diciamo, la caratteristica dei nostri servizi. Per cui io che sono referente del volontariato so benissimo che il volontario si preoccupa spesso di questo, cioè come deve porsi, come può essere tra virgolette bravo. In realtà non c'è ovviamente una risposta preconfezionata. L'incontro di domani serve proprio a tranquillizzare, a chiacchierare, a confrontarci, a raccontare questo servizio. Quante persone vengono e chi sono queste persone? Allora, la media è di 100 pasti al giorno e anche borse spesa, ogni giorno diamo la possibilità di portarsi via un sacchetto perché questo servizio è solo nell'ora di pranzo ed è l'unico a livello di diocesi. Quindi 100 persone, la media, con altrettanti sacchetti per la cena se sono richiesti e alcune borse spesa per famiglie che vengono non tutti i giorni e le persone possono avere difficoltà economiche momentanee, possono trovarsi momentaneamente a Udine perché non è la loro meta e quindi persone migranti ma anche persone autoctone che attraversano un momento di difficoltà economica. Ho scelto di fare questa scelta di volontariato attraverso il servizio civile universale perché mi dà la possibilità di conoscere varie realtà di Udine e di stare a contatto con ragazzi più giovani e imparare appunto a portare il mio contributo in queste realtà con loro. In mensa in particolare è un luogo di crescita per me, è un luogo di incontro ed è un luogo in cui siamo tutti alla pari e impariamo a condividere. Sono molto contenta di questa mia scelta e la consiglierei molto volentieri a tutti i ragazzi che hanno un po' di tempo libero e possono dedicarlo insomma agli altri, allo stare insieme, al conoscersi e anche all'imparare. È partito il grande esodo estivo, Coldiretti stima che sono 8,5 milioni di italiani in vacanza insieme ai propri cani e gatti ed è proprio in crescita nella nostra regione l'offerta turistica all'insegna del pet friendly. Siamo andati a Lignano Sabbiadoro. Agosto è tempo di vacanze, alcuni ancora purtroppo abbandonano i propri amici a quattro zampe, ma c'è una nuova tendenza o comunque una tendenza che va sempre a aumentare, quella di portare in vacanza i propri cani. Anche le strutture si adeguano, come la Doggy Beach di Lignano Sabbiadoro. Alessandro, è così? Sì, infatti ci troviamo qui al Doggy Beach di Lignano Sabbiadoro, in via Lungomare Marin, una spiaggia dedicata a chi ha un amico a quattro zampe e lo vuole portare in vacanza e non ne vuole assolutamente separarsi. Quindi sempre di più l'utenza è diversificata, arrivano da diverse parti d'Europa, non solo italiani, quindi per condividere, per trascorrere questa vacanza insieme all'inseparabile amico quattro zampe. La cosa poi è ormai da 11 anni che esiste, gli cani hanno completo accesso all'acqua, quindi condividono qualsiasi parte della giornata intera insieme ai loro padroni.
La struttura, tanti ombrelloni, non solo, proprio per gestire al meglio i propri cani, anche delle recinzioni. Assolutamente sì, le strutture sono diversificate a seconda delle esigenze dei proprietari e a seconda anche della grandezza dei cani, in modo che tutti possano stare tranquilli e sereni. Quindi ci sono postazioni classiche da spiaggia dove il cane va mantenuto al guinzaglio e postazioni più complesse con una recinzione dedicata dove il cane sta libero all'interno e il padrone si gode del massimo relax. Non solo cani, anche gatti in realtà. Oh, certo, anche cani e gatti sono ormai parte, come dicevamo prima, della famiglia, quindi neanche dei gatti si vogliono separare, quindi tranquillamente vengono ospitati qui al Doggy Beach di Lignano Sabbiadoro. C'è però un servizio completo, non solo la spiaggia, anche l'albergo che accoglie gli animali. Sì, ormai abbiamo pensato anche alla ricettività, quindi anche a garantire poi un posto letto, una camera d'hotel per i padroni o per le famiglie che hanno chiaramente un cane al seguito. Quindi l'Hotel Gambrinus e l'Hotel La Perla sono due strutture pet friendly che permettono alle famiglie di trascorrere al meglio la settimana, il weekend o il periodo di vacanza che decidono trascorrere, ospitando anche gratuitamente il proprio animale a quattro zampe, potendolo portare insieme con i propri proprietari a fare colazione o accedere agli spazi comuni degli alberghi. In tanti scelgono Lignano Sabbiadoro proprio perché c'è questo tipo di servizio. Assolutamente sì, Lignano è forte su questo argomento, sempre di più sta diventando pet, sempre di più pensa a questa nicchia turistica e quindi per questo ritengo che Lignano sia molto forte non solo per il gruppo Doggy Beach ma anche poi per gli altri alberghi e per i ristoranti che quotidianamente ospitano e garantiscono sempre la ciotola d'acqua o altri spazi o altri servizi per i cani. Quindi insomma l'amore per gli animali è sempre forte, quindi insomma c'è questa possibilità di fare la vacanza tranquillamente con i propri animali, anche se purtroppo gli abbandoni continuano. Gli abbandoni purtroppo continuano, però lottiamo appunto perché gli spazi siano sempre di più, i servizi siano garantiti e quindi ritengo che sia un elemento insomma, che vada a un po' estinguersi. Quindi è un invito a pensare sempre di più a trascorrere le vacanze insieme agli amici a quattro zampe. Lignano è forte su questo e quindi vi aspettiamo. E proprio sul tema vacanze con gli animali, emergenza abbandoni, sarà dedicata la puntata di questa sera di Screenshot a partire dalle 19:45. Noi siamo in chiusura, grazie per l'attenzione e buona giornata.